Nostra figlia emarginata dalle insegnanti perché disabile, nuova pesante denuncia della mamma che dopo una lunga battaglia aveva ottenuto un comunicatore nella lingua dei segni per la figlia in difficoltà. Giusto intitolare una via ad Almirante, così ieri sera la nostra storia, il vice sindaco di Treviso Andrea De Checchi commentando il caso Verona, reazioni immediate nel capoluogo, lampi, inaccettabile. Si è spento a Villorba Giuseppe Uliana, uno degli ultimi trevigiani internati dei campi di concentramento, aveva 98 anni, martedì funerali, in ricordo dei familiari. Psicosi, coronavirus, post su Facebook di un consigliere comunale di Casieri, in quota Fratelli d'Italia scatena la bufera, frase cancellate scuse dell'uomo. Tragedia a Quinto di Treviso, una mamma di 31 anni è morta nel sonno a trovare la figlia di appena 9 anni che ha tentato di svegliarla. Incredibile incidente a Trevignano, auto esce di strada e nell'impatto finisce quasi in verticale tra un palo della luce ed una siepe, 2 feriti. Verso le regionali 2020 non mancano malumori e veleni tra le due fazioni, nel centro-sinistra nervosismo per i ritardi e i dubbi del PD, nel centro-destra Lega e Fratelli d'Italia ai ferri corti. A Follina entro l'anno il progetto di pedonalizzare la piazza principale, una decisione che cambia completamente la viabilità dell'Alta Marca. Buonasera, ben ritrovati dalla redazione di Treviso. Lo avete dunque sentito, una vicenda di presunta emarginazione scolastica nel primo servizio. A raccontarla i genitori di una bambina che dopo aver lottato e ottenuto un comunicatore nella lingua dei segni ora si scontrano con un altro ostacolo. Sentiamo. Un papà che spera che vada a scuola per imparare e per costruire con tutti, non per se stessa, e che resta emarginata e basta, perché per conto mio a scuola è integrazione, non è emarginazione. Emarginata perché è disabile. E questa è l'accusa che Giovanni Fantin e Raffaella Buziol lanciano nei confronti della scuola elementare trevigiana frequentata dalla figlia, che è stata già protagonista di quello che potremmo definire un disservizio scolastico, ovvero la mancanza di un comunicatore con la lingua dei segni, in quanto la bambina comprende tutto sentendo e vedendo perfettamente, ma ha difficoltà nell'articolare la parola. Per questo mamma Raffaella, che tutti hanno soprannominato la leonessa per via dell'energia che mette nel difendere i suoi figli, ha combattuto contro tutto e tutti, ma è riuscita nel suo obiettivo. Ha 28 ore di esperti LIS, persone che sono formate in lingua dei segni, e questo è stata la cosa più bella che potesse arrivare a scuola. Però purtroppo ci sono dei gravi problemi. Che si sintetizzano in una diversa gestione delle lezioni da parte delle insegnanti. Ci sono salti di informazione su quello che riguarda l'istruzione, cioè mia figlia arriva a casa dove i quaderni non sono uguali agli altri, io sono costretta a dover chiedere gentilmente ai compagni per poter dare le stesse fotocopie che danno agli altri e poter andare in analitico sull'argomento. E questi sono i quaderni della bambina dove mamma Raffaella ha aggiunto quello che la scuola ha negato a sua figlia. La parte della scuola è la parte invece che la mamma ha fatto al posto della scuola. Allora, questo è il quaderno di geografia, la scuola aveva fatto questo e aveva fatto questo, la mamma invece ha integrato, ha fatto questo, ha fatto questo, ha fatto questo, ha fatto questo, poi la mamma ha fatto questo, la scuola non aveva dato questo e la mamma l'ha preso, la mamma ha ricopiato questo, poi ha fatto questo, ha fatto questo, ha fatto questo e ora io mi trovo a dover fare un ruolo che non dovrebbe essere mio. Io sono la mamma, invece devo fare anche da maestra. Genitori che più volte hanno cercato di capire il perché di questa disparità in classe. C'è anche il diritto di avere delle risposte e non il diritto al silenzio e essere chiamati solo per la cosiddetta scadenza. Io un colloquio come gli altri genitori non l'ho ancora fatto con le insegnanti. Per questo Raffaella e Giovanni lanciano questa provocazione alla preside della scuola. È ostacolata nel conoscere i vocaboli della lingua dei segni, è ostacolata in quello che è il concetto di istruzione. Allora che cosa facciamo? Ostacoliamo in tutto? Allora perché dobbiamo obbligatoriamente mandarla a scuola? L'asilo è in difficoltà economiche, minaccia la chiusura, ma intervengono i genitori disposti a contribuire di tasca propria. Abbiamo avuto ottime, concrete e ragionevolissime
soluzioni perché noi genitori non vogliamo che l'asilo chiuda. Questo è il concetto. E l'asilo non chiuderà. E l'asilo non chiuderà. Quella dei genitori è più di una speranza dopo l'incontro avuto con la cooperativa Insieme si può, che gestisce il Giardino, centro per l'infanzia con nido integrato, con 85 bambini in tutto. Presente anche un rappresentante dell'amministrazione comunale. Confronto richiesto con forza da mamme e papà, a seguito della comunicazione arrivata mercoledì scorso come un fulmine a ciel sereno che l'asilo avrebbe chiuso i battenti il prossimo luglio. Avremmo preferito conoscere i problemi prima, anche perché purtroppo nell'occasione in cui ci è stata riferita la notizia si è comprensibilmente scatenato un po' di panico, un po' di apprensione. Chiusura che costringerebbe non solo i genitori a cercare altrove, con termine delle prescrizioni tra qualche giorno, ma gli stessi bimbi a interrompere un percorso educativo e ripartire da zero. Siccome il problema enunciato dalla cooperativa è quello delle risorse economiche per far andare avanti l'iniziativa del giardino, noi come genitori, però mi permetta, ne parleremo con i genitori, sarà quello di trovare delle iniziative che ci aiutino a sostenere questi costi. Se necessario anche di tasca propria, sostenendo per esempio un aumento della retta. Ed è questa infatti una delle soluzioni formulate nell'incontro di stamane, che ora dovrà essere ratificata dall'Assemblea di genitori prevista per lunedì. Tra le soluzioni ipotizzate, riferiscono i rappresentanti di genitori, anche il sostegno dell'amministrazione comunale e l'impegno da parte della cooperativa a proseguire l'attività. L'importanza di oggi è che siamo qui a rappresentare una comunità e a rappresentare il fatto che insieme noi possiamo veramente tenere aperto questo asilo e vogliamo farlo. Ieri sera nel corso della puntata della nostra storia il vice sindaco di Treviso Andrea De Checchi si è detto in linea con Verona nella dedicazione di una via a Giorgio Almirante. Inevitabili le reazioni se la cosa venisse proposta anche a Treviso. Almirante secondo lei si merita una via? Sì. Assolutamente sì. Treviso come Verona sul caso di una via dedicata a Giorgio Almirante. Venerdì sera durante il programma La nostra storia il vice sindaco di Treviso Andrea De Checchi si è espresso così sia sulla decisione presa dal comune scaligero che sulla reazione della senatrice Liliana Segre. Capisco che le motivazioni, o per meglio dire che la storia personale, le sofferenze personali possono condizionare determinate scelte, quindi assolutamente legittime. Ciò non toglie che chi ha dato molto in termini di contributo politico a questa Repubblica all'interno dei parametri della legalità, della legittimità dell'arco costituzionale del Parlamento, meriti sicuramente di essere ricordato nella storia italiana con una via, con una piazza o con quant'altro. Una presa di posizione che ha subito scatenato un coro di critiche, ad iniziare dall'Associazione Partigiani d'Italia. Credo che Verona stia facendo scuola in negativo ovviamente, ma mi pare una cosa inaccettabile. Non si può mettere sullo stesso piano la Segre, ad esempio, come a Verona, e anche qui è andato a Treviso la cittadinanza onoraria, cioè chi ha subito le leggi razziali e chi le ha promosse, come fu Almirante. Almirante è un personaggio della Repubblica di Salò, non è un fascista per caso. Sulla stessa linea il Partito Democratico in Consiglio Comunale, che respinge con forza l'eventuale proposta di una via Almirante a Treviso. Noi diamo la cittadinanza onoraria alla Segre e facciamo la via per Giorgio Almirante, proprio no. Poi, tra l'altro, insomma, era sicuramente uno che con l'antifascismo era proprio contrario. Non è una questione solo di sinistra e di destra, è questione essenzialmente di democrazia e di riconoscere ciò che è stato. Di fronte alla storia non è che i massacratori e i massacrati possono essere messi sullo stesso piano. Mi pare che sia questo il tema. Saranno celebrati martedì alle 10:30 nella chiesa di Villorba i funerali di Giuseppe Uliana, uno degli ultimi internati dei campi di concentramento.
Si è spento nel sonno mercoledì sera accanto alla moglie Luigia, con cui era sposato da 70 anni. Lui, Giuseppe Uliana, di anni ne aveva 98, era uno degli ultimi internati ancora in vita. La sua storia, uno spaccato delle atrocità accadute durante il secondo conflitto mondiale. Ventenne si arruola e combatte in Grecia. Dopo l'8 settembre viene deportato in un campo di prigionia in Germania. Vi resta fino alla fine del conflitto. Era stata molto traumatica per certi aspetti, soprattutto sul fatto di come veniva trattato durante la guerra. È chiaro, era un deportato, quindi non trattato bene, però sempre molto fiero di quello che lui faceva con gli altri. Con il tempo diventa il leader, aiutando i compagni, come fece con un suo concittadino malato. Lui ha cercato sempre di consegnare quello che gli avanzava a questo suo amico, appunto, per salvarlo la vita, e difatti ogni volta che lo rincontrava lo ringraziava per appunto avergli salvato la vita. 2 giorni prima della fine del conflitto riesce a salvarsi grazie all'avvertimento di un maresciallo tedesco del campo di prigionia che lo chiama nel suo ufficio, episodio che Uliana raccontava sempre ai nipoti in tedesco. Joseph, come, e mio zio rispose quella volta, Warum? Il maresciallo ha detto, guarda, tipo in tedesco, Krieg fertig, e la guerra è finita. Giuseppe chiede se gli italiani verranno rilasciati, ma la risposta del maresciallo gli fa capire che deve fuggire e insieme ad un compagno riesce a farlo tra i campi scappando alla morte. Dal 25 aprile Giuseppe Uliana tornerà in Italia solo a metà agosto, sopravvivendo grazie alle patate raccolte lungo il tragitto. Quando l'allora fidanzata lo vede arrivare in sella alla bicicletta, fatica a riconoscerlo. Quando l'ha visto in una situazione veramente disastrosa, era coi capelli un po' lunghi e con sta barba, tutto magro. Uliana, che dopo la prigionia ha ricevuto numerosi riconoscimenti, non ha mai voluto dimenticare gli anni della deportazione, raccontando fiero la sua storia. Lui ha sempre raccontato anche con il sorriso e con grande disponibilità questa sua esperienza che gli ha segnato tutta la vita. Ogni volta che me lo raccontava guardavo il film della sua vita e quindi ti rimane per sempre segnato comunque quello che raccontava. Una forza che ha contraddistinto la sua vita, affrontata sempre con il sorriso. Ogni foto che abbiamo sua ha il sorriso e ha questi occhi azzurri che splendono e quindi ho un bellissimo ricordo di lui. Mancavano gli onti cinesi per impestarci, è il post che Niccolò Scomparin, consigliere comunale del gruppo di maggioranza Civicasiere di Casiere in quota Fratelli d'Italia, ha scritto giovedì sera sulla sua pagina Facebook, frasi cancellate successivamente che hanno però fatto scoppiare una polemica con l'opposizione municipale per Casiere, per la quale la dichiarazione si inserisce nel contesto di atteggiamenti xenofobi sempre più preoccupanti. È una frase pesantissima che offende un popolo intero e fomenta una caccia alle streghe, o meglio all'untore. Si sostiene in questo contesto l'odio sociale nei confronti delle minoranze etniche non può che aumentare. Dopo aver rimosso la frase, Scomparin ha voluto chiarire il suo pensiero: mi dissocio da qualsiasi forma di incitamento all'odio razziale riferita alla comunità cinese. Ha affermato: il mio era un post riferito esclusivamente al virus cinese causato da condizioni igieniche non sempre controllate dalle autorità. E continuiamo con la cronaca tragedia. A Quinto una mamma di 31 anni è morta nel sonno. A trovarla la figlia di appena 9 anni che ha tentato di svegliarla, poi ha chiamato disperata il papà. Ha tentato più volte di chiamarla, pensava che la mamma non avesse sentito la sveglia, ma il cuore di Maria Fernanda dos Santos, 31 anni, si era fermato. La tragedia è avvenuta la notte tra il 18 e il 19 gennaio. A trovarla è stata la figlia di appena 9 anni, che ha subito chiesto aiuto al papà. Immediata la chiamata al 118, ma purtroppo per la donna non c'era più nulla da fare. La 31enne è morta nel sonno. Soffriva da tempo di una bronchite cronica asmatica, una malattia che non le permetteva neppure di lavorare a causa delle gravi difficoltà respiratorie che la colpivano al minimo sforzo. Ma Maria Fernanda aveva sempre combattuto con determinazione nell'ultimo periodo. Era stata male tanto da dover essere ricoverata in ospedale. Poi la crisi era passata e tutto sembrava essere tornato alla normalità fino alla notte del 18. Maria Fernanda, di origine brasiliana, si era sposata giovane con Claudio ed era arrivata in Italia ed aveva iniziato la sua vita con il marito. Poi la gioia immensa per la nascita della sua bimba. Ed è stata proprio la piccola a trovare la mamma ormai priva di vita, stroncata da un attacco cardiaco. Questa mattina all'obitorio del Cafoncello l'ultimo saluto in forma laica alla 31enne prima della cremazione e del rientro in Brasile, dove abitano i genitori ed i parenti della donna.
Tutta la comunità di Quinto si è stretta al marito e alla figlia di Maria Fernanda. Grave incidente stradale nel primo pomeriggio in via Madonnette a Trevignano. Per causa in corso di accertamento un SUV è finito fuori strada terminando la sua corsa tra una recinzione e un palo dell'energia elettrica. La forza dell'impatto è stata tale che la vettura è rimasta incastrata quasi in verticale. 2 occupanti dell'auto sono stati soccorsi dal SUEM 118 e trasportati in ospedale. Siamo alla politica, verso le elezioni regionali 2020, con i malesseri all'interno del PD trevigiano, in particolare la segreteria cittadina. Cosa sta succedendo all'interno del Partito Democratico, soprattutto cittadino, ma anche provinciale? Ma all'interno del partito provinciale si è registrata una condivisione di una sollecitazione rivolta al partito regionale di fare presto. Mancano 4 mesi alle elezioni regionali, c'è da scegliere un candidato presidente, c'è da costruire una coalizione e c'è anche da preparare un programma. Spiega così il segretario provinciale il mal di pancia sempre più evidente all'interno del Partito Democratico trevigiano. In particolare quello cittadino, dove pare sempre più in discussione la posizione del segretario Giovanni Tonella, soprattutto dopo che ha commentato negativamente la possibile candidatura di Andrea Zanoni quale sfidante di Luca Zaia alle prossime regionali. E su questo punto Zorzi cerca di smorzare i toni. In realtà non ho registrato una contrapposizione interna in questi termini. C'è stato un confronto di idee e prospettive che testimonia tra l'altro, se mai ce ne fosse bisogno, quanto il nostro partito provinciale sia una comunità politica seria, matura, aperta a un dibattito veramente democratico. Un dibattito che pare continui a trascinarsi da quando Tonella si è candidato alle scorse regionali e che si è acuito quando il PD ha perso la città con la sconfitta di Giovanni Manildo. Tonella che ora di fatto gestisce in solitaria la segreteria da quando tutti gli altri componenti dei circoli si sono dimessi. Insomma, acque agitate nel PD a tutti i livelli, con il segretario Zorzi che da una parte cerca di ricomporre le fratture e dall'altra però cerca di stimolare i vertici veneti sulle prossime elezioni regionali. Io credo che per lanciare con efficacia la sfida a Zaia e la Lega qui in Veneto serva un prerequisito essenziale, l'unità di questo partito. Quindi io mi auguro che la segreteria regionale e la direzione regionale lavorino al meglio per trovare quella soluzione che garantisca il livello di coesione interno necessario a costruire apertura e prospettiva, perché questo è il modo migliore per poi costruire consenso e credibilità. Ma anche il centro-destra ribolle, continuano le frizioni tra Lega e Forza Italia. Ieri sera, i Fratelli d'Italia, ieri sera a 20:10 il messaggio chiaro del consigliere regionale del Carroccio Riccardo Barbisan. O l'alleanza si fa dappertutto o non si può fare solo dove conviene. Noi in Regione Veneto potremmo avere convenienza a scaricare tutti ad andare da soli. Certo potrebbe essere una via quella. Ma potrebbe essere una via se localmente scopriamo che Fratelli d'Italia ci sono i vari scienziati in ogni comune che pensano che devono candidare il loro contro il nostro perché devono avere un assessore in più, un presidente del consiglio in più, qualche carega in più. Noi chiediamo un'alleanza organica in tutti i comuni. Certo è che devo esprimere anche così quello che sento nella base tra i militanti sostenitori della Lega, che un'eventuale corsa da soli sarebbe anche molto apprezzata e molto sentita da quelli che sono i nostri militanti sul territorio, i consiglieri comunali, i sindaci che formano la Lega. Sappiamo che c'è un quadro nazionale più generale rispetto al quale ci dobbiamo attenere, però io voglio anche rappresentare questa visione del territorio che non vedrebbe male una corsa solitaria. Questa corsa solitaria secondo me è tanto più sentita quanto a livello locale non ci si riesce a mettere d'accordo. Non la vedo così semplice una corsa solitaria della Lega, ma la vedo possibile se sul territorio continuano ad esserci queste frizioni che sono del tutto inaccettabili, perché o siamo alleati oppure ognuno per conto suo. Ed ora ci fermiamo per una piccola pausa pubblicitaria. Siamo tornati nuovamente in studio, parliamo ora di ecovandali perché non si ferma la piaga a Treviso documentata nei giorni scorsi dai nostri servizi. L'ultima segnalazione viene da un telespettatore che ci ha inviato queste immagini catturate mentre passeggiava lungo la Restera. Il comune assicura che con il pattugliamento dei vigili in borghese e le fototrappole il giro di vite avviato in queste settimane continuerà.
Un'altra segnalazione con Lo dico ad antenna, a chiamarci un telespettatore che ci porta nel bosco Galileo di Brade di Piave per una storia di degrado. Un bosco frequentato tutti i mesi dell'anno, dove si possono fare passeggiate e godersi delle giornate immersi nella natura. Ma un telespettatore ci ha chiamato perché da tempo il bosco Galileo si trova in uno stato di degrado. Più volte contattata l'amministrazione comunale, il sindaco mi promette di mandare qualcuno, dice Mario Crisantemo, ma poi non viene nessuno. No, non ti devi preoccupare, vedrai che verrà tolto. Era novembre 2019, siamo al 22 gennaio 2020 e ancora lì, nello stagno. Cerchiamo di fare le cose come si devono. Primavera ed estate poi il parco diventa una meta soprattutto per i ragazzi. Questo parco è molto frequentato perché ci sono le scuole, le medie, le elementari, i bambini dell'asilo vengono a passeggiare di qua. Ma se trovano questo degrado è una cosa vergognosa. Insomma, Mario chiede all'amministrazione di intervenire e rendere questo sito, che si trova a pochi passi dal comune, decoroso. Non solo, ma ad aggravare la situazione anche la maleducazione della gente. Poi il sindaco, dato che facciamo sta bella intervista, diciamo che metta un cartello che i cani, le persone che portano i cani a passeggiare, che devono raccogliere la loro escrementi, oppure lo dobbiamo raccogliere noi con le mani? Domanda. A Follina novità importanti nel paese dell'Abbazia, intenzionato a sfrattare le auto dalla piazza principale. Vorremmo che questa piazza ridiventasse quello che è stata per il passato. Follina sfratta le auto dalla piazza principale per ricreare uno spazio per cittadini e soprattutto turisti che arrivano ogni giorno per visitare l'abbazia millenaria, uno dei simboli di Marca. L'idea è quella di ricreare l'atmosfera dell'antico borgo in linea con lo sviluppo turistico che sta già portando l'inserimento delle colline del Prosecco nel patrimonio UNESCO. Una decisione non facile, quella di chiudere il traffico in uno dei nodi cruciali della viabilità dell'Alta Marca. Come si vede qui ogni giorno passa tutto il traffico sull'asse Valdobbiadene-Vittorio Veneto, in quello da e verso Pieve di Soligo. Non è più possibile sopportare un transito di macchine che si aggira all'incirca in 3.000 macchine al giorno in entrata e in uscita dalla piazza di Follina. In effetti questa non è più una piazza ma è diventata un crocevia. Ecco perché il sindaco Collet tira dritto, guardando soprattutto al turismo. Sì, avevamo già preso un impegno di eliminare sicuramente i parcheggi della piazza, però ci sta a cuore di portare la piazza di Follina a quello che ha sempre rappresentato, cioè il centro di tutta la vallata. Quindi chiuderà la strada quella che viene su da Pieve di Soligo allora? La strada che viene da Pieve di Soligo, questa qua proprio in entrata, verrà chiusa per trasformare questa zona, compresa la zona dell'ex municipio, in zona pedonale. I parcheggi però non saranno eliminati ma arretrati nella zona dell'ex municipio, mentre la viabilità sarà deviata lungo questa strada generalmente sottoutilizzata, quando, come nei mesi invernali, addirittura chiusa per ghiaccio. Sì, però la strada che ha citato prima, in questo momento la provincia l'ha chiusa. Beh, non si possono chiudere le strade perché non ci si butta un po' di sale. Vorrei immaginare nei paesi del nord dovrebbero rimanere chiuse 8 mesi all'anno. Ed ora siamo alla nostra pagina da Belluno e provincia. I resti di una cerva di 18 mesi sono stati trovati questa mattina sulla pista da sci del Monte Fertazza, Selva di Cadore. L'esemplare è stato sbranato da un lupo. Sono rimasti pietrificati gli addetti agli impianti di sci di Selva di Cadore Alleghe. Questa mattina, attorno alle 8:30, all'apertura delle piste, popolate in meno di mezz'ora da numerosi sciatori, hanno notato vaste tracce di sangue sulla neve e poco distante i resti di una giovane cerva di 18 mesi letteralmente smembrata da un lupo. Subito sono state avvisate le guardie della polizia provinciale arrivate a Selva di Cadore per il recupero dei resti dell'ungulato. Attorno alla carcassa le impronte inconfondibili del lupo che da tempo si trova in quella zona assieme al suo branco. Su ciò che è rimasto dell'esemplare di cervo sono stati eseguiti prelievi per le analisi di rito. La notizia si è diffusa rapidamente, ha creato ancora una volta un animato dibattito fra gli animalisti e chi di abituarsi a convivere col grande predatore non ci pensa proprio, tanto più se, come nel caso della stazione turistica del noto comprensorio sciistico a Gordino, la sua presenza potenzialmente rischia di allontanare i turisti.
Questa nuova predazione a ridosso del paese arriva a distanza di 3 giorni dall'ultimo attacco, il secondo su una pista da sci. Mercoledì scorso un cervo era stato trovato scarnificato sulla pista per lo sci di fondo a Ospitale di Cadore. L'ungulato è stato recuperato dai carabinieri forestali intervenuti con il guardiaparco di Ampezzo. Nella zona è stata posizionata una fototrappola per monitorare la situazione. Si sta chiudendo il 17° campionato nazionale di sci della Protezione Civile, una manifestazione straordinaria, spiega Giampaolo Bottaccini, assessore regionale alla Protezione Civile. Una cornice sicuramente unica, quella delle Dolomiti, patrimonio dell'umanità, un paesaggio mozzafiato, tutto coronato da un sole meraviglioso. Si sta concludendo la 17ª edizione del campionato nazionale di sci della Protezione Civile che si sta svolgendo tra Comelico e Auronzo. Una settimana di gare tra slalom gigante, snowboard, sci alpinismo e fondo. Grandissima manifestazione, grande occasione anche di promozione del nostro territorio, direi che possiamo essere molto contenti. Ho voluto che fossero organizzati qui in Veneto perché era doveroso per 2 motivi. Il primo perché questi territori sono stati colpiti poco più di un anno fa dall'uragano Vaia, e ci avevano aiutato non solo i volontari del Veneto ma anche volontari di altre regioni d'Italia, quindi era doveroso. E poi perché so quanto importante sia tutto il mondo del volontariato e della protezione civile e quanto il Presidente Zaia e la Regione tengano a questo mondo. Una settimana all'insegna della competizione, ma ricca che di eventi, di iniziative e momenti conviviali. Non solo, ma questa manifestazione è stata importante anche per far conoscere ancor più e meglio il Comelico e l'Ansiei, 2 splendide vallate del Bellunese. Gli uomini e le donne della Protezione Civile si sono sfidati giorno dopo giorno nelle varie discipline, uniti da un unico valore, quello della solidarietà. Feltre celebra Marandino, la stilista fiorentina artigiana nella decorazione del tessuto. Alla Galleria Rizzarda in mostra 58 abiti della collezione donata alla città da Antonia Guarnieri. Una figura affascinante e irregolare della moda italiana degli anni 50 e 60. I suoi originalissimi e preziosi abiti accesero i look delle dive di Hollywood come Liz Taylor e Geraldine Chaplin e di quelle di Cinecittà come Anna Magnani. Dianora Marandino, fiorentina, amava definirsi un'artigiana del tessuto e sulle sue mani portava con orgoglio i danni causati dai colori coi quali dipingeva le stoffe. 58 esemplari della sua collezione saranno esposti fino al prossimo 26 aprile alla Galleria Rizzarda di Feltre, a cui sono stati donati da Antonia Guarnieri, amica della Marandino e figlia dello scrittore feltrino Silvio Guarnieri. Sicuramente una donna che ha avuto molto da dire nell'ambito della cultura dell'artigianato italiano negli anni 50 e 60, che ha anche dei legami importanti con la città di Feltre. È una mostra importante, una mostra che noi in città sul tema della moda non avevamo mai organizzato. L'anteprima per la stampa alla presenza del sindaco di Feltre Paolo Perenzin, dell'assessore alla cultura Alessandro Del Bianco, della conservatrice dei musei cittadini Tiziana Casagrande, che della mostra è curatrice, di Antonia Guarnieri e del professor Luigi Zangheri. Fosse una stilista contemporanea, di Dianora Marandino potremmo dire che le sue influencer furono le sue clienti attraverso il passaparola. Non le incontrò mai personalmente, preferendo condurre il suo laboratorio senza mostrarsi in prima fila. Spiritosa e vivace, esattamente come le sue creazioni realizzate con una tecnica tutta sua per disegnare sulle stoffe colori brillanti e accesi. Morì a 90 anni nel 2002 e solo nel 2011 la città di Firenze celebrò la sua concittadina con una mostra a Palazzo Pitti. Ora parte della sua collezione è divenuta di proprietà della città di Feltre. Ed è davvero tutto per questa edizione del nostro telegiornale. A me non rimane che lasciarvi le nostre previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito e buona serata. Isola i cassonetti delle tapparelle con Isola Tutto. Il kit fai da te che elimina spifferi e rumori e fa risparmiare. Isola Tutto De Faveri. Bentrovati al meteo. Sarà una domenica piuttosto incerta, tempo ancora grigio e a tratti instabile. Il dettaglio del 26 gennaio.
Sul Veneto cielo nuvoloso o coperto un po' su tutti i settori, vedete non si escludono locali nebbie in pianura, spesso fitte e anche persistenti. In mattinata sarà possibile qualche occasionale piovasco sui settori meridionali della regione. Temperature minime fino a -3 gradi, valori massimi invece compresi tra 5 e 10 gradi circa. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, molte nubi anche qui con isolate precipitazioni in giornata ma in genere di debole intensità. Temperature minime fino a 7 gradi, valori massimi invece tra 8 e 9 gradi. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, cielo grigio e nuvoloso con qualche foschia sulle vallate alpine. Temperature minime fino a -2 gradi, valori massimi invece compresi tra 8 e 9 gradi all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Isola i cassonetti delle tapparelle con Isola Tutto. Il kit fai da te che elimina spifferi e rumori e fa risparmiare. Isola Tutto De Faveri.